festività annuale si tiene in onore del capo di Stato di Medici, il generale Sebastiano di Ravello. I'm the trouble starter, pumpkin instigate. I'm the fear addicted, danger illustrated. Questa è pura follia! I'm a fire starter, twisted fire starter. Ecco. Esplosione evitata. La presa del generale su Medici è salda, nonostante le numerose ma mai comprovate segnalazioni di violazione dei diritti umani. Pare che alcuni dissidenti siano costretti a lavorare nelle miniere del misterioso Bavaglio. Altri sono semplicemente svaniti. My detonator. Nessuno dovrebbe possedere il potere del bavaglio. I'm the one infected, twisted, animated. Prego, figliolo! Nessun disturbo! I'm a fire starter, you're a fire starter. Bruciatela! Passiamo ora alla diretta della conferenza stampa del generale di Ravello. Posso stare fermo a guardare mentre questi... Che mucchio di letame! Credi a questo tizio, Rico? Tempo stimato all'arrivo 4 minuti. Buongiorno, splendore. Sveglia, Rico! Inizia lo show. Sheldon, dov'è la roba seria? Se lo sapessi, che diavolo, potrebbe anche non essercene. Ma è per i ribelli? O per Di Ravello? Uno o gli altri. È difficile tenerne traccia. Non è cambiato niente da Panau. Non possiamo farci nulla. Vedi, Sebastiano di Ravello è seduto su tonnellate di Bavarium, il che lo rende il migliore amico dell'agenzia. Sheldon, questa era casa mia. Beh, goditi il comitato di benvenuto allora. E non dimenticare la pistola. Quindi incontrerai il tuo amico. Mario, ci conosciamo da tanto. Bene, bene. Siamo quasi arrivati. Questo andrà bene. E ora... Ragazzo, cosa pensi di fare? qualcosa di sottile. Ci siamo. Augurami buona fortuna. Perché? Non ti è mai servita. Porca zozza! È un cazzo di tiro al bersaglio laggiù! Poco a volontà! Missili
farebbe comodo! Vieni qua su e dammi una mano! Arrampicati in fretta! La milizia è qui! Eliminala! Ehi, voi della milizia non vi aspettavate il fottutissimo Rico Rodriguez, vero? Rico! Da quanto tempo? Anni! Sei arrivato al momento giusto! La milizia di Tiravello mi avrebbe sicuramente ucciso se... Bel lavoro, Mario. Hai imparato qualcosa mentre non c'ero. Già, anche tu non sei male, eh? Ma continui a non coprirti, devi sempre coprirti, perché... Questa è pura follia! Sai, ti ho visto arrivare in aereo. Ma poi hai fatto zuppa! Zuppa! È stato incredibile! No. Sono felice che tu sia qui. Ma anch'io lo sono, Mario. I ribelli sono nei guai. Dobbiamo andare. Ehi, Mario. Guido io. Mario, dove sei? Siamo inchiodati. Stiamo arrivando. Dacci dentro, Rico. Ora sei un ribelle. Beh, sai come funziona. Una cosa tira l'altra e alla fine... Bang! Mario Frigo è armato e non ha paura di affrontare Tiravello. Posto di blocco. Non fermarti, Rico. La sua milizia si è impadronita di tutte le città, trasformando le stazioni di polizia in fortezze. Dovevo iniziare a combattere. Vedrai, Rico, Medici è cambiata molto. Sarebbe utile, ma non si muove. Scommetto che il cannone funziona ancora. alla fattoria. Disastro imminente. La fattoria è compromessa e presto verrà invasa. Richiedo assistenza. Rico, vuoi andarci tu? Devi proteggerla. Ci vediamo lì. Nessun problema, Mario. Questo elicottero, fratello!
fare la nuova voce del notiziario del generale, la vostra unica fonte legale di informazioni. Un'altra di Ravello Week è passata agli annali. Ci segnalano alcune influenti azioni antigovernative, ma le nostre truppe sono già in marcia per distruggere l'ultima sacca di resistenza. Viva Medici! Vai sulla torre e spara! Ah, ce l'abbiamo fatta! Cioè, io ce l'ho fatta e tu mi hai aiutato. Ma siamo una bella squadra, eh? Frigo e quell'altro! Proprio come in un film d'azione. Wow! Sono bellissimo! Ah, eccoti. Dima! Dima Ali Umar al-Masri! Il radio non è rotto. Scafoide, tutto a posto? Ah, questo rampino è datato. Antiquato, bisogna aggiornarlo. Passa a trovarmi quando puoi. O quando vuoi. Ma è meglio appena puoi, se vuoi. Dima, anch'io sono contento di vederti. Oh, ciao. Il tuo rampino è ormai vecchio. Vieni da me per un aggiornamento.